Prendi la farina, manos, testa, testa, baci, coppia, prendi la farina Arriviamo il secondo a un pià di farina Quanta farina? Cubi, quanta basta? Può bastare, forse? Secondo me non può bastare Non può bastare con un vino? Un altro pià, un altro pià Un altro pià, tipica frase colorita La sua marmina sposta da verso là, esatto E prendo Quella cos'è? E prendi il latte E versa cubi di latte E come fanno a sapere cosa? Il dito, metti il dito, ecco Vai, vai, vai Basta, basta Adesso prendi la frusta che è sotto la tua mano E comincia a pedalare A frustare Oh, voglio dire i presenti che dopo qualcuno di voi assorte assaggerà l'omelette Volentieri La martina Anche questo volete Eh, poverina, dai Gli invitati devono essere disposti No, le ho disposti Quasi Davide, mena, mena, caro, mena Davide, sei mancino? Ma omelette o crepe? Omelette Eh, crepe non era male però No, ma qual'è una crepe? Che cazzo Questa è una crepe questa Eh, lo vedete? Lo faccio Un uovo e girato Tosca la consistenza E sai se non è passato Eh, sta Sergio a dirmi Omelette Si fa così No, no Sergio è eliminato Allora Sergio elimini chi è Sergio? Ponte pane Sì, è eliminato Sergio Via, mandiamolo da un'altra parte Prendi un altro po' di farina Oppure la sabo Davide, sei un po' mollo Come dire, come dite dalle vostre Mollo Sei Mollo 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 Quella è la parola Mollo Allora Tanti da fare Sei fiappo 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 Fai fiappo Sei fiappo Davide No, no Basta latte Adesso Frusta Frusta Vai Davide Mena Davide Più forte Frusta Davide Frusta Vai dentro Vai dentro Davide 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 Vai che hai grumi Che hai grumi Oh stregare Che hai grumi Chi se ne intende di? Amore guarda te lo schiantato Davide Sempre lui Guarda che mi schianti Guarda che mi schianti Secondo me Non è brutto l'impasto Autra il colorito Color mogano Più che altro Non ho idea di cosa sia Ma l'avrai tra poco Scommento che devo accendere il fuoco Sì